Liberami dal sillabum del verso necessario, dal prodigio di parola, dalla cronica pregnanza. Stralciami dal novero, dal gota, dal cenacolo, depennami dal computo delle voci d'inventario. Dammi oggi e poi domani e sempre la liturgia salvifica della fascia amniotica, del verbo che si incarna soltanto introiettato. E poi disperdimi, polvere alla polvere interstellare, nelle penombre dello sguardo marginale, nei volumi minimi del senso liminare, nell'arrotondamento al primo decimale.